Questa è la savana. 5 milioni di anni fa. L'antica savana non è molto diversa da quella moderna. Una volta, al suo posto, c'erano germogli, foreste dense e infinite e giungle impenetrabili. Ora, a causa dei cambiamenti climatici, queste vaste aree coprono un quarto dell'antico pianeta. La savana non può più essere definita un deserto morto. Qui la vita pulsa intensamente, proprio come nella foresta, sia in montagna che nelle barriere coralline degli oceani. È un periodo di valutazione, un'era di grandi cambiamenti nel mondo, nella flora e nella fauna. Il mondo continua a cambiare, senza fermarsi nemmeno per un istante. Questo periodo è l'ultimo capitolo di un nuovo libro. Fu un periodo di notevole raffreddamento del nostro pianeta. L'abbondante fauna ha subito grandi perdite. Molte specie animali che popolavano la Terra in massa scomparvero in brevi periodi di tempo. Secondo alcune teorie, questo è stato causato dal raffreddamento. Altri credono che una crescente competizione tra specie abbia portato all'estinzione di molti animali antichi. Questo è l'Ovtcebik, un animale unico proveniente dall'era glaciale, che ha sopravvissuto ai mammut per 7.000 anni. Grazie al suo spesso mantello e alla sua indifferenza verso il cibo, questo animale vive in totale comfort. Gli Ovtcebik sono tra i mammiferi più temibili. Questi animali sono sopravvissuti fino ai giorni nostri e vivono ancora in 4 parchi nazionali e riserve. Come suggerisce il nome stesso, l'Ovtcebik combina caratteristiche sia del toro che della pecora. Possiede possenti corna incredibilmente robuste, un'eredità dei tori, mentre ha una breve coda, nascosta sotto uno spesso manto, che ha ereditato dalle pecore. Anche se esternamente l'Ovtcebik assomiglia di più a un toro, il suo parente più stretto è in realtà il montone. Il pelo dell'Ovtcebik è denso e lungo, raggiungendo in alcuni punti una lunghezza di 1 metro. Il pelo copre completamente l'animale, tranne per il naso, le labbra, le corna e gli zoccoli. Il peso dell'Ovtcebik può variare da 300 a 600 kg. Questa specie è protetta dai governi. Tra gli altri migranti americani nella fauna del Nord Asia ci sono l'Ovtcebik e il soyer, il helium e un altro tipo di helium. Quest'ultimo era un grande animale con un muso allungato, simile a una capra selvatica attuale. Aveva corna corte che terminavano in una forma arrotondata. Si nutriva di arbusti e nuova vegetazione. Nel contesto di un'evoluzione relativamente lenta dei mammiferi, emergono 2 eventi che hanno avuto un significato fondamentale per la storia successiva della biomassa terrestre. Il primo è l'emergere nel Nord Eurasia di una famiglia che ha adottato una dieta basata sulle parti verdi delle piante. Questo evento è correlato alla formazione di un nuovo tipo zonale di praterie. Tuttavia, questi animali stessi hanno avuto e continuano ad avere un ruolo significativo nella formazione dei suoli e delle associazioni vegetali della zona steppica dell'emisfero settentrionale. Un altro evento, forse ancor più importante e potenzialmente collegato al primo, è stata l'emergenza dell'essere umano, con l'aumento del numero e della diversità delle popolazioni del genere Homo. Questo ha avuto conseguenze di natura catastrofica per le comunità di piante e animali terrestri. Durante un'epoca chiamata Prezzo, in Sud e Nord America vivevano creature chiamate ponti, enormi armadilli fossili. Erano alti circa 3 metri e pesavano oltre 2 tonnellate. Esternamente assomigliavano meno di tutti ad un mammifero. Un enorme guscio a cupola rendeva questo animale simile a una tartaruga terrestre. Questo essere, chiamato Glebdodon, era erbivoro, come indicato dalla mancanza di zanne e denti affilati, e il suo guscio era la sua principale difesa dai predatori. L'armadillo aveva una coda ricoperta da dure piastre e una mazza alla fine. Brandendo questa arma, Glebdodon si difendeva dai numerosi nemici nel mondo animale. Nell'epoca chiamata Prezzo, l'erba era ancora una fonte inesauribile di cibo per gli animali erbivori.
molti animali che si nutrivano di foglie si estinsero e al loro posto emersero creature più evolute e pittoresche. Nelle vaste praterie di Europa e Asia, una miriade di bufali, cervi, gazzelle e prime specie di antilopi trovavano rifugio. Le praterie del Nord America erano abitate da enormi branchi di cervi, cammelli, mastodonti e bisoni con lunghi corni. Qui c'erano anche giraffe con colli corti. Come molti altri erbivori, si cibavano di erba. Col tempo, il collo delle giraffe si è allungato, permettendo loro di nutrirsi dalle cime degli alberi. Nel frattempo, apparvero anche i primi ippopotami. Si ritiene che possano discendere da una sorta di maiali antichi. Le ricerche hanno rivelato che in tempi antichi vivevano sulla terra diverse specie di ippopotami. Solo 2 specie sono sopravvissute fino ad oggi, entrambe native dell'Africa. Si suppone che inizialmente gli ippopotami fossero creature forestali. Tuttavia, la rapida diminuzione delle foreste li ha spinti ad abbandonare le zone boschive e stabilirsi vicino alle sorgenti d'acqua. I predatori di piccole e medie dimensioni vivevano in branchi e cacciavano in gruppi, organizzando imboscate e strategie di caccia. Questa tattica di caccia è ancora diffusa oggi. Per esempio, i cani selvatici africani cacciano in piccoli branchi, di solito scegliendo una preda prima di iniziare l'inseguimento. Spesso optano per un giovane non ancora forte o un animale che appare debole e malato. La strategia di inseguimento e circondare la preda è effettivamente utilizzata da molti predatori in natura. I cani selvatici africani sono un esempio brillante di questo. Questi animali cacciano in branco e sono in grado di abbattere prede molto più grandi di loro, utilizzando una combinazione di coordinazione, resistenza e tattica. Separano la preda dal branco e la inseguono incessantemente fino a quando non è esausta. Una volta che la preda rallenta, il branco la circonda e la abbatte. La dimensione della preda può variare, ma un piccolo branco di cani selvatici africani può effettivamente abbattere una zebra che pesa 10 volte più di un singolo cane. Nell'era precedente, il Sud America era ancora un rifugio per alcune specie di mammiferi atipici, noti come senza denti. Questi includevano armadilli, pereziosi e formiche. Alcuni erano grandi erbivori, come il Toxodon, che con le sue corte zampe e larghe piante dei piedi somigliava a un rinoceronte. Tuttavia, la posizione del suo naso, occhi e orecchie suggerisce che trascorreva la maggior parte del suo tempo in acqua, simile a un ippopotamo. Uno degli animali più noti e temuti di quel periodo era il tigre dai denti a sciabola, o Smilodon, che viveva nell'emisfero settentrionale. La sua caratteristica distintiva erano i grandi canini che sporgevano dalla sua mascella superiore. Questi canini lunghi circa 18 centimetri erano un'arma letale. Una volta che aveva catturato la sua preda, il Smilodon affondava i suoi canini nel ventre o nella gola della preda e poi usava gli stessi denti per sminuzzare il cibo in pezzi. La tigre dai denti a sciabola era simile nelle dimensioni al leone moderno o alla tigre siberiana. Potrebbe pesare tra i 160 e i 400 kg. Gli scienziati sono riusciti a identificare 5 specie, ma nessuna di queste è sopravvissuta fino ai nostri giorni. Circa 5 milioni di anni fa, nella moderna Etiopia, esisteva una specie che rappresentava un anello intermedio tra gli antropoidi e gli esseri umani. La struttura delle ossa suggeriva una postura eretta durante la camminata. Questa creatura stava già cercando di camminare su 2 gambe. 5 milioni di anni fa apparvero anche gli Anancus, antenati estinti degli elefanti. L'altezza di questi antichi progenitori degli elefanti poteva raggiungere i 3,5 metri. Avevano un cranio corto, alto e stretto. Le zanne superiori erano lunghe fino a 3 metri, mentre quelle inferiori non erano presenti negli adulti Anancus. Non avevano nemmeno iusi.
Questi animali potevano raggiungere i 4 metri di altezza e pesare 12 tonnellate. Queste creature con nomi complicati vivevano solo per un breve periodo e si estinsero completamente in tempi relativamente brevi. Altri predatori di quel periodo avevano zanne relativamente corte e potevano pesare fino a 220 kg. Cacciavano animali come i mastodonti. La lamantina di Steller aveva una lunghezza di fino a 9 metri e un peso fino a 10 tonnellate. Aveva zoccoli alle estremità delle sue brevi gambe. Non aveva denti, ma macinava il cibo nella sua bocca con 2 placche. Si muoveva sul fondo, spostando le gambe anteriori o usando una specie di remo. Questa creatura viveva in acque poco profonde. Presumibilmente era un animale stabile. Verso la fine di un periodo, un stretto istmo si formò tra Nord e Sud America, ristabilendo un collegamento tra la fauna di questi 2 continenti. Ci fu immediatamente un flusso bidirezionale attraverso l'istmo e iniziò una grande migrazione di mammiferi. Un parente del coniglio era delle dimensioni di un cane e poteva pesare fino a 23 kg. Questa antica creatura viveva sull'isola di Maiorca e, in assenza di predatori, divenne molto grande e poco mobile. Tra i roditori c'erano quelli con corna, vivevano in tane, ma non è chiaro a cosa servissero le loro corna. Forse per dimostrazioni durante la stagione degli amori, o forse per proteggersi dai predatori. Le volpi avevano un corpo lungo fino a 3 metri e pesavano fino a 700 kg. Avevano corna larghe fino a 2 metri. Le foche di Kira erano lunghe fino a 2,5 metri e si nutrivano di vari pezzi di uccelli e avevano un'altezza fino a 3 metri e un peso fino a 500 kg. Questi animali erano erbivori e non potevano volare. 5,5 milioni di anni fa apparve il coccodrillo di Bernard Sera. Era la specie di coccodrillo più grande con una lunghezza fino a 7,5 metri. Questo predatore si distingueva da altre specie di coccodrilli per il suo ampio muso. Si suppone che il coccodrillo si nutrisse degli antenati umani. Non ci sono segni dei denti di questo animale sulle ossa delle scimmie o degli uomini, ma forse il coccodrillo semplicemente li ingoiava interi. La vipera Lopez poteva raggiungere una lunghezza di 3 o 4 metri e pesare fino a 26 kg. Rendendo questo serpente il più grande e velenoso nella storia delle vipere. Il gigantesco pitone di Down Blocks poteva raggiungere una lunghezza di 10 metri e cacciava mammiferi, uccelli e altre specie di rettili. In tempi moderni esistevano molte specie di antilope, molte delle quali somigliavano ai buoi in termini di complessità. Alla fine dell'epoca vivevano le leptoape, molto simili nella loro struttura agli attuali imenotteri. Durante una ristima, gli antenati di cammelli e lama svilupparono cuscini elastici sulle loro zampe, in luogo degli zoccoli. In questo periodo, i cammelli migrarono dal Nord America all'Eurasia e le lama verso il Sud America. I maiali erano molto numerosi in tempi moderni. Una caratteristica distintiva dell'era post-eltsiniana fu l'apparizione di alcuni rappresentanti ben noti della megafauna in Eurasia e Nord America, come il rinoceronte lanoso e i mammut. Questi grandi animali sopravvissero fino all'epoca della foglia. Scomparvero a causa dei cambiamenti climatici e degli incontri con gli esseri umani moderni. All'inizio dell'epoca apparvero i primi ippopotami, ma Terry e le gigantesche specie di suini non esistevano più sulla Terra. Il titanico, un uccello storico, avrebbe sicuramente impressionato. Gli adulti raggiungevano un'altezza di 2,5 metri e pesavano circa 140 kg. Il Titanic Valkyrie del primo periodo assomigliava molto ai suoi antenati dinosauri, estinti 60 milioni di anni prima dell'arrivo di questo uccello. Le strutture di grandi uccelli predatori e teropodi erano piuttosto simili. Movimenti su 2 gambe, piccoli arti anteriori e una testa massiccia. L'Australia era isolata dagli altri continenti,
Quindi non ci furono significativi cambiamenti nella sua fauna. Grazie per aver guardato il nostro episodio fino alla fine. Lasciate un pollice in su e commentate. Non dimenticate di iscrivervi se non lo avete già fatto e cliccate sulla campanella per non perdere i nuovi ed entusiasmanti video dal canale.